Musica Speriamo un po', 56 Musica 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 Tornante destro di prima 50 Sinistra 3 meno lunga lunga Gira, scivola Per Destra 3 vai, lascia Destra 3 vai, lascia 30 Sinistra 3 più sudosso 20 Destra 3 meno meno Prenda in tornante sinistro di prima Per Destra 3 vai 30 Alla pianta Tornante destro di prima Per Tornante sinistro Stai largo Musica Sinistra 3 meno lunga lunga gira E Sinistra 3 vai 50 Attenzione Destra 3 meno meno Destra 3 meno meno In sinistra 4 Basta Grazie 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 a tutti.